Cari amici, ben ritrovati a una nuova puntata di Eventi del Territorio e siamo a Farò di Follina. Siamo col presidente del Comitato Festeggiamenti Farò la Bella Preguarda, Luca De Conto, seconda edizione di Vive la Primavera, sperando che sia una bella giornata, sicuramente domani con lo spirito, vero? Sì, allora seconda edizione, visto che l'anno scorso è andata bene, quest'anno abbiamo voluto ripeterla qua a Farò, sull'altopiano di Farò, il più piccolo altopiano della provincia di Treviso, sembra anche il più piccolo del Veneto su delle ricerche che abbiamo fatto noi. Domani ci sarà lo spiedo per tutti, vi aspettiamo, ho messo una bella giornata di sole, oltre che lo spiedo ci saranno dei spettacoli per i bambini, una caccia al tesoro per i ragazzi, dei giochi in legno, intrattenimenti di tutti i tipi per le famiglie. Abbiamo visto anche una ventina di espositori enogastronomici e artigianali. Sì, in piazza ci sono 25 espositori, di cui domani ci sarà anche un vivaio con i fiori, quindi sarà ancora più bella la piazza di Farò. Già oggi ci sono degli addobbi fatti dai nostri volontari e quindi vi aspetto numerosi domani, domenica 28 e mercoledì 1 maggio a Farò di Follina. Luca, sicuramente un doveroso Grazie a tutti i volontari, senza i volontari le associazioni non vanno avanti, quindi finché c'è questo spirito di gruppo, questa voglia di fare, si va avanti, altrimenti sarebbe impossibile senza i volontari. Quindi Luca, noi intanto ti ringraziamo dell'invito, invitiamo tutti voi a venire qui a Farò domani domenica per degustare un ottimo spirito. Naturalmente dovete prenotare oppure sicuramente ci sarà qualcos'altro che il comitato vi saprà offrire, ma venite soprattutto perché è una bella location, ci sono tante cose da vedere e i bambini potranno divertirsi. Quindi grazie ancora Luca, grazie a tutti i tuoi collaboratori e ci vediamo alla prossima. Grazie a te Luigi che sei venuto a trovarci a Farò e a presto per la sagra di luglio. Grazie. At maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one.